E riaccoci al punto incriminato, ce la facciamo stavolta? Sì, stavolta ce la facciamo, un po' di qua Porca Eva, Gioco ma sei scemo? Ma baffan Ciao a tutti da Saridore, bentornati su Spyro, Ripto's Rage In questo episodio ci faremo Portobrezza, un livello da porco supremo Ci ho messo una vita e mezza per fare qualcosina che vedrete dopo, non aggiungo altro, buona visione Caro Spyruccio, ma ciao, ma come sta? Che c'è? Che guardi? Boh, vabbè, ciao Spyruccio, siamo di nuovo qua Allora, che ne dici di andare un po' avanti e fare tipo qualcosina? Non lo so io Tipo un cornare una pecora, già che ci siamo Vieni qua, no, non volevo entrarle dentro Dobbiamo ancora valutare dove andare e valutare una parte vale l'altra, non è che cambio granché, eh Però questa pecora mi sta sulle polle, vieni qua Vieni qua Bruta, basta Maledetto Dove cazzo è andata? Dove sei, merda? Guardala là Guardala là Oh, sei il peggio dell'ador di uova quando ti ci metti, eh Allora, dunque Allora, diciamo che questi due li abbiamo fatti Facciamo Portobrezza, vediamo un pochettino Vola Eccoci qua, arrivate in Portobrezza Cosa fai? Appicchi gli incendi? Pennuto? Eh, io starei attento, fossi come te, eh Io starei... Bastardo! Che scherzo di merda Dacci un calcio, buttalo via No? Mamma mia, ma che brutto Eccoli uno sputo in faccia pure Ok, eccoci giunti a Portobrezza O a Porcobrezza Mmm Cosa fa? Ah, io fa un culo Ho visto che mi volevi, sai, sparare Sputare in faccia Ok, spero Questi li dobbiamo prendere a capate Vabbè, ma non... Ne abbiamo problemi Guarda dove l'hanno messi Sviluppatori maledetti Che poi sto dieci anni a trovarli Maledetti loro Eh... Ci sono cose su Spyro Io non dico niente Allora, vediamo un po' Dunque Dovremmo andare di qua? Sicuramente sì Ciao Penuto Mi... mi... mi dici cose? Ah, alleluia Siamo nel bel mezzo Ciao Bicchi Brucotti? Prima hanno spento il fuoco nelle caldaie L'ho visto Ora hanno arrestato anche la nostra nave Ah, e poi basta? Se alimentassi il fuoco delle caldaie Sono sicuro che potremmo raggiungere la nave Il vapore delle caldaie attiverà i nostri sofisticati macchinari Ok Va bene Eh, guardalo Guardalo Ehm... come fa la sua domanda? Non lo so No, Spyro Non possiamo cadere giù Perché cadere giù è male Come cazzo andiamo di là? Ah! Capito Ok Ah, e questo Mi fa svolazzare in alto Spyro, fermati, grazie Perché qua abbiamo cose da raccattare Allora Vediamo Dunque Non vedo nulla Vedo sto qua che non Cosa fai? Crettino Ok, raccogliamo Ma Allora, no Questo suppongo non gli possiamo fare nulla Mi Guarda Guarda Guardalo lì Ah, un idiota Sì Un idiota Assolutamente Questa non so che roba sia Però Sparks Prendela Che magari ti tira un po' più sul cuore Ecco Dovremmo fare tipo così Come cazzo dobbiamo fare? Spyro Ah Eh, ditelo Ah Fai più il furbo? Fai più il furbo? Oh Ma sei contento Tipo ci riusciamo Vedi? Basta Scendi Ok Eh, un po' meno Ci abbiamo niente lì? No, non ci abbiamo niente Fammi tornare qua Che alle volte Non sa ma No, non c'è un cazzo Vabbè, ci ho sperato Ci ho sperato Ciao Aspetta Sì, sì Tanaffio Ok Allora Vediamo un po' Qua prendiamo queste due cose Qua scendiamo la caldaia E vediamo che cazzo va a succedere Domanda Spyro Ma Dici Riesciremo Eh Hai visto che ci l'abbiamo fatta? Ok C'è ancora qualcuno Che rompe le balle Sì, c'è ancora qualcuno Che rompe le balle Tipo là Dai Andiamo a vedere se non tepio Carca la tua Eva Ci sto tutto il giorno Guarda Ci sto tutto il giorno Oh, l'abbiamo preso Ho visto un attimo le volte Non l'abbiamo preso Cioè, abbiamo preso qualcun altro Sicuramente Eh, raccattiamo Raccattiamo E da te ci vengo dopo Aspetta, eh Mmm Dobbiamo andare adesso Di là sicuramente Eh, dai E chissà in acqua Guarda, un po' Manco a dirlo Neanche a dirlo Vero? Eh, a voglia Ok, vabbè Raccogliamo questi Speriamo che siano solo questi Spero o meno Ok Allora Con questo visuale Non si vede un cazzo Però si vede un po' meglio di prima No Mi sembra sia altro Spero andiamo su Ho detto andiamo su Grazie Senza ucciderci, eh Ah, lì ce n'è un altro Sì Lì ce n'è un altro Che però ha vita breve Qua c'è un cretino Che anche lui Voglio dire Non è che vivrà più di tanto Qui Qui c'è un altro Idiota Qua rompiamo un po' tutto Grazie Eeeh Per vedo casino Sì, assolutamente sì Perz Ti lasciamo quella È vita È una vita Eeeh Dove andare qua? E credo di sì Ciao, eh Eeeh Ciao Ok Non voglio sapere come hai fatto a trovarla Abbatti le mine volanti Eeeh Vabbè Abbattiamo sì Tanto una l'abbiamo già tirata giù Suppongo Vieni qua Merda Spunta Guardalo, guardalo Il bastardo No, aspetta E cade qua No, ma non dobbiamo prenderlo qua Dobbiamo prenderlo tipo quando È lì 3 su 8 No, che sei scemo Vero? Sì, sei scemo Eh Beh, facciamo fuori anche quella Ce la facciamo Sì, ce l'abbiamo fatta Ok Non vedo null'altro qua No, non vedo null'altro Ok, sparare Andiamo Mi domando dove cazzo dobbiamo andare Boh, vabbè Eeeh Accelera un poco Dobbiamo andare lì Ok Vabbè Io qua ci vengo E poi Ah Ho rischiato di morire Quando invece si fermava Facevo il checkpoint Ok Va bene Il mondo è bello perché vario Ok Vediamo dell'altro No, non vediamo dell'altro Ok Rompiamo qui Tu Ti vedo T'ho visto Però Quello è una vita Grazie Ok Questa è parte di vita Abbiamo preso tutto O non abbiamo preso tutto Oh Ce n'è ancora Sì, ce n'è ancora Eeeh Sì, vabbè Un po' più in alto Spyro Grazie Magari Bastardo Oh Alleluia Ah, qua c'è un'altra Punta Bastarda Dai Di nuovo Maledetta Un po' più giù Dai Proviamo così Eeeh Manco per sto cazzo Ah Visto che ti ho preso E certo E certo E vaffanculo E anche te E' ancora una Non ci credo Dove Boh Guardiamoci un po' attorno Ma qua c'è un portale Guarda un po' E guarda un po' Ok Non so perché Ma questo mi sa di catapulta Mi sa di inculata Ok Questo ce lo lasciamo Sparks Vero? Sì Era in più Avanzava Ok Qua abbiamo visto che c'è il portale E no Dobbiamo andare di là per forza A questo punto Cosa cacchio Dobbiamo fare qua No Sei un bastardo E sei un porco Te E vaffanculo Oh ce l'abbiamo fatta Sì ce l'abbiamo fatta Sparks Ripigliati un attimo Amico mio Perché sei messo malissimo Ah Forse c'è Forse l'abbiamo alimentata così Dovamo accendere Ciao Dovamo accendere il E infatti Ok Sparks si è ripreso Bella Madonna Ah ce l'abbiamo fatta Sì ce l'abbiamo fatta Cosa fai Cretino Ok Dai andiamo di qua Che ci saranno altre cose Sicuramente Sì Sì che ci sono altre cose Bastardo Ok Rompiamo anche questo Dove vai? Dove vai? Dove corri? Dove corri? Creti idiota Anche lui Pensava di fregarmi Ok Accendiamo anche questo Ci abbiamo dell'altro? Non mi pare Credo Non lo so Sì ci abbiamo anche dell'altro Ok Abbiamo attivato il Vascello Che cazzo è? Non lo so Sì Ok E questo? Ah Ci portava qua Grazie per aver alimentato Oh figurati Ora potremo Contrattaccare Zephyro Ti prego Accetta questo talismano Come ringrazio Sì Tutto ciò che è gratis Noi lo accettiamo Molto volentieri E abbiamo il talismano Di questa Isola No Non è un'isola Ma vabbè Dettagli Dettagli Allora Dobbiamo ancora fare cose noi Aspire La buttò lì Allora Proviamo a tornare un attimo indietro Con la facciata Ovvio Torniamo un attimo indietro Perché qua C'era qualcosa Un cretino che saltella Sì Anche quello Eh vedi che è lì E non è da solo lì E non è da solo Allora spero Dobbiamo trovare modo e maniera Di salire là sopra Anche se forse Forse una mezza idea Potrei anche averla Spero Gentilmente Di qua c'è nulla No Qua c'è la morte E basta Allora Io sto prendendo Come riferimento Un qualcosa Lì cos'è Tipo una caldaia Ok Perché è lì Che devo sparare Solo che non la vedo È tipo lì Eh Ok C'è quell'ingranaggio E la caldaia Il porco è lì Andiamo Spyro Ce la faremo tipo mai Assolutamente no Ok Spyro Abbiamo una Una zona nuova Assolutamente sì Allora Io giù di sotto Ci ho un po' girato Ma Non sono riuscito A trovare Quello che mi serve Evviva Eh che culo E gli ingranaggi Che servono Per ripararli Sono disseminati Lungo i binari Oh Potresti saltare Su quel carrello Lassù E raccoglierli Per me Eh se devo Ok Ok allora Prima raccogliamo Questi Poi Il resto Lo vediamo Allora Qua abbiamo Un carrello Non ci volevo salire Ah ok Ah ok Sappiamo già Ok riproviamo E riproviamo Tanto Ok Gli va meglio così Sì a quanto pare Gli va Meglio Ho capito Ho capito adesso Come si Sì Che palle Ok Rifacciamo tutto Rifacciamo tutto Ma Giaco È più imbarazzante Di quello che in realtà È Per me Dai Rifacciamo di nuovo Questo Salta Spyro Dai Oh Ce l'abbiamo fatto Visto Ok Spostiamoci di qua Mo Saltiamo Andiamo di qua Poi andiamo di là Poi Va bene Andiamo di qua Dai Giaco Sei una merda Sapilo Mi son cagato Adosso Ok E va bene Rifacciamoci in giro Dai Giaco Mi spieghi Come faccio Gentilmente A passare Dall'altra parte Perché È Un po' Che ci sto provando Ma Non Non ci sto Riuscendo Vabbè E Gireremo qua L'infinito E a quanto pare Sì Che vuoi che sia Tanto ormai Ok Posso dire che Questo penso Lo conosco a memoria Assolutamente sì Proviamo A sparare Oh Vedi Salta Spyro Grazie Guarda Che Giaco Sei una merda Ok Riproviamoci Siamo nel punto Dove eravamo prima Assolutamente sì Ci moriremo di nuovo E assolutamente Problemi con il carrello Eh sì Ok Eccoci di nuovo Qua dove eravamo prima Ce la faremo stavolta Secondo me Ma neanche per sto cazzo E riaccoci al punto incriminato Ce la facciamo stavolta Sì Stavolta ce la facciamo Un po' di qua Porca Eva Giaco Ma sei scemo Ma baffan Problemi con Allora Quasi Qua Porca di quella Giaco Mi fai quasi quasi mancare I livelli in volo Del primo Spyro Gli ho detto tutto Allora Al TNT Lo faccio esplodere Le casse No Come faccio io A meno che A meno Che Mi sorge un dubbio Ma non puoi essere così bastardo O forse sì Ok guarda Qua c'è la cassa Ma ne posso saltare le casse L'anima degli mortacci tua Ok Questa TNT Questa esplode Ora andiamo di qua Spariamo di lì Ok Prendiamoci questi Dai ce li abbiamo fa Mamma mia Che trauma Questa è una cassa Questa la si salta Ora andiamo di là Tac Tac Andiamo di qua Fanculo Ok Saltiamo sta cassa Questo è un barile Fanno scoppiare Andiamo ancora di qua Facciamo ancora il giro di qua Dai Dobbiamo Mi sono dimenticato cose Sicuramente sì Eh a voglia Ma no Ma va Fanculo Ok Abbiamo cambiato il giro Sì a quanto pare sì Dove cazzo siamo Siamo tornati qua Ma va Fanculo Che palle Dobbiamo rifare tutto il giro A quanto pare sì Va bene Dai Rifacciamoci tutto il giro Quello è un barile No Quello è una cassa Possiamo di là Stavolt Bastardo Gioco di merda Ma guarda te Ma guarda te 8 49 E 50 L'abbiamo presa tutte Eh figurati L'anima di mortazzi tua Tieni Prendi questa Non ho più spazio Nella cassetta degli attrezzini Eh grazie Me ne dovresti dare almeno 10 Porca troia Ci sono stato Ma ci saranno stato 20 minuti qua Girare come un imbecille Ho fatto installare il cannone Per sparare agli interruttori Ok Colpisci gli interruttori E vedrai Raccogli 50 granaggi E provo a comprire gli interruttori Con le frecce Gioco ma mi prendi per il culo No di nuovo No Non me la sento Non lo so che interruttori Ha fatto installare Sto beota Vabbè Tanto spacchiamo tutto Andiamo avanti Vediamo cosa riusciamo a recuperare Ma minchia Che è una caienna Sto livello Azzo Allora Questo è un livello Da porco supremo Veramente Qua tutte le bestemmie Più creative Ti escono fuori sicuramente No andiamo di qua No ce l'abbiamo fatta Ok Ma me l'hai già data? Sì me l'hai già data Vabbè Ha fatto Ha animato qualcosa No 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 Alleluia Ce l'abbiamo fatta Ecco la sfera Che sta ciolla Se non è proprio pulita Eh chissà da dove cazzo L'hai tirata fuori Minchia Ma mi hai fatto diventare scemo Ok La sfera ce l'abbiamo Tutte le sfere le abbiamo Tu muori Abbiamo raccolto tutte le sfere Ma Non abbiamo raccolto Tutte le gemme Perché sono qua le gemme Ma come cazzo le raccolgo io Così Ma vatela prendere nel di dietro Ce ne abbiamo lasciato quante? Un po' E queste? Ma vattene a fa' È un'ora e mezza Che giro È un'ora e mezza Ce l'abbiamo lasciata Nella zona iniziale Ma che rimbambito Che sono Dai Sparo Torniamo indietro Però te È colpa tua È colpa Tua Sai Torniamo indietro Dai Per ultimo Un bel casino È sto quadro Un bel livello Ma minchia Mi ha fatto bestemmiare Come non so cosa Dove dobbiamo andare di là Ok Dai Spicchiamo il volo Te muori Però La prendiamo? Dov'è? È lì Parks Dati da fare Su Ok Se Dio vuole Possiamo Tornare a casa Eccoli Guarda Eccoli Uno scemo Se n'è andato Bel proiettile No Te no E vabbè Spara uno all'altro Uguale Oh Che botto Ecco Forse è meglio Che te ne vai Oh speruccio eccoci qua Siamo tornati Dopo centomila bestemm Ma non me lo ricordavo Così bestemmioso Sto quadro Eh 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 Sì Salute Mettiti la zampa davanti Sparo Malducato Ok dai Eh Cosa ci rimanda a fare Di tutto Tanto queste Pecore Le facciamo fuori Poi il resto Verrà da sé Ok Per ora Fermiamoci qui Siamo riusciti a Completare Questo quadro Che mamma mia Ma mai più Ci sono stato Troppo Ma ci sono stato Tantissimo Mai più gioco Mai più Mai più Nel prossimo episodio Andremo avanti Vedremo cosa ci attende E ho paura A questo punto Di sapere Sì Ho tanta paura Di sapere Comunque Se il video vi è piaciuto Mettete like Condividete Iscrivetevi al canale Fate pocazza Che volete Tanto ormai Lo sapete E noi se vorrete Ci vedremo In un prossimo episodio Ciao Ciao Ciao